Un whiskyetto sbarcato fresco fresco dalla nave proprio oggi? Cioè un po' d'acqua di sentina che hai preso giù al poto? La nostra è una vacanza, non un patto suicida. Ce l'hai un po' di strega? Me ne è rimasta una bottiglia, l'avevo messa da parte per lei. Ah, come sei gentile, bugiardo. Portamela. E un bicchiere d'acqua, grazie. Cos'è la strega? Ho un liquore italiano. Sull'etichetta c'è una strega. Dicono che se due persone lo bevono insieme, lo berranno sempre insieme. Vi diamo un aggiornamento sulle elezioni. Il partito repubblicano ha dovuto cedere lo stato della Pensilvania a Roosevelt. Non ce la farà mai. Aspettate che arrivino i risultati dal Middle West. Lo faranno a pezzi. Lì c'è nato Hoover, capisce? Giano, d'ora in poi questa è nostra. Nessuno deve più toccarla, è chiaro? Bene, non la toccherò neanch'io. Questo lo vedremo. Ecco.